Giuliano, grazie mille. Già in realtà l'assessore ha anticipato quello che sarà l'intervento di Giuliana De Montis, che ci condurrà, ci darà la possibilità di capire, di muoverci meglio nell'ambito di questa ricerca che è partita tempo fa e che oggi arriva ad un primo importante risultato. Ha parlato anche l'assessore nuovamente della collaborazione dell'ISRE e di Franca Rosa Contu, e vi ho anticipato proprio del messaggio che ci ha mandato, proprio perché vorrei leggervelo, perché manifesta tutta la sua vicinanza a questa operazione, a questo territorio. Infatti lei dice: gentile Giuliana, mi imbarazza inviarvi un videomessaggio, ma vorrei che il mio pensiero vi giungesse comunque intenso e affettuoso. Ho incontrato persone appassionate e serie che hanno iniziato a ricercare la storia degli abiti tradizionali di Sarroch con serietà, onestà e rispetto verso la loro comunità. I primi risultati sono confortanti e stimolanti, quindi già questo vengo da Franca Rosa è importante. Vi auguro di proseguire su questa strada in collaborazione ed amicizia con tutte le comunità del vostro meraviglioso territorio. E anche qui ci siamo, perché abbiamo visto il nostro meraviglioso territorio che è presente. Per parte mia vi ringrazio di avermi reso partecipe delle vostre ricerche e di avermi onorato della vostra attenzione. Spero di potervi incontrare presto e auguro la migliore riuscita del convegno. È firmato Franca Rosa Contu. Ringraziamo davvero Franca Rosa, che è una delle massime autorità in Sardegna per quanto riguarda questi aspetti. È interessante la nascita di una nuova associazione, oggi lo dicevamo, perché racconta un ulteriore mondo, un'ulteriore esperienza e conoscenza, ed è interessante come in questi ultimi anni ci sia ancora questo fermento. Molte associazioni culturali e folcloriche alle quali tutti noi siamo molto grati, perché hanno mantenuto vivo, hanno mantenuto acceso quel fuoco di riferimento con gli aspetti della tradizione popolare, che però magari sono nate 50, 45, 60 anni fa, avevano certo come obiettivo sicuramente quello di ricostruire, di riportare certi aspetti della tradizione, ma forse principalmente allora si aveva anche l'esigenza, la voglia di mettere in luce prima di tutto il ballo, la festa, la rappresentazione, i viaggi che allora si facevano, anche perché nel passato, almeno fino a mezzo secolo fa, tutti questi aspetti erano più legati al territorio turistico che non culturale, quindi giustamente tutto questo mondo veniva, come dire, tra virgolette, utilizzato e sviluppato anche per una comunicazione di carattere turistico, ed ecco che allora molto movimento c'è stato in quegli anni. E devo dire, comunque, grazie a tutte queste associazioni noi oggi viviamo un periodo molto fortunato, molto felice, molto ricco per questi aspetti. Negli ultimi anni si sta manifestando un'ulteriore coscienza intorno alle associazioni, la voglia di scavare, la voglia di andare in verticale, più in profondità, di cercare di capire, di applicare davvero quelle, a prescindere dal fatto che siano più belli o meno belli gli abiti, ma l'importante è che siano quelli che rappresentavano e vestivano le donne e gli uomini di quella comunità, perché lo ha detto bene il sindaco, badate, ha detto l'abbigliamento popolare, tutto questo apparato vestimentario ha un suo linguaggio, parla, ci dice tutto di chi lo indossa, se è nubile, se è coniugata, se è vedova, se è ricca, se è povera, se è di origine contadina, racconta tutto, e quindi è importante che tutto questo venga fatto con serietà, con onestà, ecco, quella onestà che noi ci aspettiamo di questo mondo. Ripeto, al di là del fatto che può essere più bello o meno bello, più ricco o meno ricco, più ricamato o meno ricamato. Per cui oggi c'è questa nuova presa di coscienza, e questo è molto bello, come lo vediamo nel rigore della ricostruzione del tutto l'apparato vestimentario, lo vediamo nella rappresentazione evocativa del ballo popolare, lo vediamo anche nell'intenzione con cui si partecipa oggi alle manifestazioni, delle grandi manifestazioni che ci sono in Sardegna. E quindi tutto questo è riconducibile evidentemente all'attività
delle associazioni che hanno il dovere di portare avanti, visto che hanno scelto di impegnarsi in questo senso. Ecco, l'Associazione Culturale Santa Vittoria, adesso che da un anno e mezzo ha deciso insomma, di dare questo ulteriore contributo, certamente siamo felici insomma, di conoscere più a fondo. Ed ecco che la Presidente, che ha scelto di viaggiare nel nome della Santa Patrona di San Rocco, quindi Santa Vittoria, di stare anche vicino alle cose della parrocchia, della chiesa, quindi della società, della comunità, e quindi essere vicino a tutte le attività, non solo quelle culturali e folcloriche, ma poi la vita stessa della sua comunità. Ecco, adesso Giuliana insomma, avrà un compito importante, quello di accompagnarci, di guidarci verso questa breve ma intensa attività che la sua associazione ha assegnato, ci farà capire come si è arrivati a questa determinazione, e poi naturalmente più avanti con Ignazio Sanna avremo un po' di approfondire. Ma intanto è importante sentire subito la testimonianza della Presidente Giuliana De Montis.